Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. A Gela, singolare protesta contro i tagli alla sanità. Sindaco e assessori ricevono davanti all'ospedale rimarremo fino a quando la Regione non delibererà i fondi per il nuovo nosocomio. Bracciante morto in una serra a Pachino, nel Siracusano, oggi sopralluogo dei sindacati tra i filari di pomodorini dove è iniziata la raccolta. Un prestito non pagato alla base della spedizione punitiva contro un pensionato di Donna Lucata nel Ragusano, arrestati in 5, tra cui 2 mandanti. Incendi, ancora un'azienda colpita dalle fiamme, distrutto il deposito della Repac a Santa Croce Camerina, mentre i carabinieri indagano, l'isola si mobilita con una commissione speciale sui roghi. Messina, false certificazioni per ottenere il sisma bonus, 9 indagati, sequestrati beni del valore di 2 milioni di euro. Addio dieta mediterranea, gli inglesi accusano l'Italia di averla abbandonata, è davvero così? Calcio. Stadio Barbera in stand-by, il Palermo frena sul progetto di riqualificazione dopo le modifiche del comune, ufficializzato l'arrivo di Federico Barba. Il Catania lavora a Norcia tra recuperi, valutazioni e mercato in uscita. Bentrovati, singolare protesta a Gela, un gazebo trasformato in ufficio comunale, uno striscione contro Regione ASP è una protesta destinata ad andare avanti a oltranza. Sindaco e assessori contestano il continuo depotenziamento della struttura sanitaria e la cancellazione dei fondi previsti per un nuovo ospedale. Gerri Italia. Uno striscione bianco su fondo rosso appeso alla cancellata dell'ospedale Vittorio Emanuele. Poche parole ma pesanti. Regione ASP negano la sanità ai gelesi. Davanti all'ingresso del nosocomio un gazebo, alcune sedie e una scrivania. È qui che il sindaco Terenziano Di Stefano, insieme alla giunta comunale, alla presidente del consiglio comunale Paolo Giudice e ai consiglieri di maggioranza, ha trasferito simbolicamente l'ufficio del comune. Una protesta che arriva dopo anni di difficoltà per l'ospedale gelese, tra carenza di personale, servizi ridotti e un pronto soccorso sempre più in affanno. A far esplodere lo scontro è anche il futuro del nuovo ospedale di Pontolivo. I 130 milioni di euro inizialmente previsti nei fondi di sviluppo e coesione sono stati infatti riallocati dalla Regione nel fondo di rotazione statale, una scelta che alimenta il timore che quelle risorse possano non essere più destinate all'opera. Quei fondi FSC non ci sono più per fare quell'ospedale. Poi tutto il resto lo vedremo solo quando verranno fatti gli atti. Ad oggi per il primo cittadino le priorità rimangono 3. Deve essere firmato urgentemente il protocollo tra ASP ed ENI per il terreno. Il secondo, che la giunta regionale debba preservare dagli FSC almeno i 10 milioni di euro che servono per la progettazione del nuovo ospedale. E terzo, le risposte alle domande che facciamo da 2 anni. Ovvero come far ripartire l'ospedale Vittorio Emanuele in attesa del nuovo ospedale. Il sit-in, assicurano da Palazzo di Città, non sarà una manifestazione di poche ore. L'ufficio comunale resterà davanti all'ospedale fino a quando dalla Regione non arriveranno risposte concrete. Una protesta che trasforma il piazzale del Vittorio Emanuele nel simbolo di una battaglia che riguarda non solo il futuro del nuovo ospedale, ma il diritto alla salute di un intero territorio. Caldo torrido nelle campagne siciliane, oggi sopralluogo dei sindacati fra le serre di pomodorini di Pachino dove è iniziata la raccolta, ma si possono trasformare in trappole mortali come è successo a un bracciante algerino stroncato ieri da un infarto mentre lavorava. Lorena Dolci. Morire di caldo. Per chi passa fino a 8 ore di lavoro nei campi o dentro le serre non è soltanto un modo di dire. A Pachino, nel Siracusano, è la stagione della raccolta dei pomodorini. In una di queste serre ieri è stato trovato senza vita un immigrato algerino di 61 anni, Ahmed Belkilal, stroncato da un arresto cardiaco. A stabilire la causa esatta della morte sarà l'autopsia disposta dalla Procura di Siracusa, che ha aperto un'inchiesta. Cerca di capire meglio anche il sindacato, che stamattina ha fatto un sopralluogo. Materialmente i lavoratori in queste zone, diciamo, di norma iniziano molto presto, 4 e mezzo, per finire verso le ore 10. Questo di prassi nelle stragrande maggioranza delle aziende, e questa è la prassi del lavoro per la raccolta del pomodoro. Sono le 11 e non vi posso trasmettere il caldo che c'è perché non è possibile, però vi assicuro che le temperature qua sono molto alte. In queste serre si crea un caldo soffocante con temperature fino a 50 gradi, denuncia da anni il sindacato che cerca di rompere il muro di paura che paralizza i braccianti.
se uno ci parla magari lontano dal posto di lavoro e non ti dicono manco dove lavorano, qualcuno ti dice le cose come stanno, ma poi se noi gli avremmo chiesto a qualcuno possiamo avere la tua testimonianza di quello che succede, ci dicono no, lasciatemi stare, io ho bisogno di lavorare. E così nel silenzio e per tutti invisibili nuovi schiavi passano da una stagione di raccolta all'altra, proprio come Ahmed, arrivato qui 25 anni fa, raccontano i conoscenti, senza familiari, con regolare permesso di soggiorno e pare sotto contratto. Incidente mortale nella notte nel Siracusano, a perdere la vita un 23enne alla guida di un'auto che si è schiantata sul guardrail della statale 114. Vedete come si è ridotta la sua auto. Tutto questo all'altezza dello svincolo di Priolo. Sul posto è intervenuta la polizia stradale di Noto, che ha svolto gli accertamenti per chiarire la dinamica della sciagura. Un prestito non pagato alla base della spedizione punitiva contro un pensionato di Donna Lucata nel Ragusano, arrestati in 5, tra loro ci sono anche 2 mandanti. Lorena Dolci. In 3 contro 1, un pensionato costretto a fermarsi con l'auto, scaraventato in mezzo alla strada, preso a calci, pugni e schiaffi, come si vede in questa sequenza diffusa dai carabinieri, che a distanza di qualche mese hanno arrestato gli autori della spedizione punitiva. Siamo in via Aienda a Donna Lucata, frazione balneare di Scicli nel Ragusano, è il 3 febbraio scorso. Il 72enne viene affiancato, una panda gli sbarra la strada, 3 uomini lo accerchiano, lo trascinano con violenza sull'asfalto e lo sottopongono ad un violento pestaggio, provocandogli lesioni al volto e agli arti. Mentre infieriscono, gli aggressori gli intimano di saldare un debito e minacciano di morte lui e la sua famiglia. I militari hanno così scoperto che alla base del raid c'era un credito di 24.000 euro rivendicato da 2 fratelli gemelli di 52 anni, ritenuti mandanti, che avevano fatto un prestito all'uomo e alla sua ex compagna. In casa dei 2 fratelli i carabinieri hanno trovato alcune casseforti contenenti 48.000 euro in contanti e diversi assegni, tra cui titoli di credito a firma della vittima, a conferma dei rapporti finanziari che hanno originato l'estorsione. In 5 sono finiti in manette. A Palermo una lite per una ragazza è all'origine dei colpi d'arma da fuoco che hanno ferito un 17enne nella zona di Belmonte Chiavelli. Un appuntamento fissato per un chiarimento, poi gli spari. Il giovane, ferito con un colpo di fucile da caccia, è l'ex fidanzato della compagna dell'aggressore, poco più che maggiorenne. Il 17enne è stato raggiunto alle spalle e centrato con una scarica di pallini. Trasportato in codice rosso all'ospedale civico, è stato operato e non è in pericolo di vita. La squadra mobile, coordinata dalla procura, ha identificato il sospettato e lo cerca. Decisiva per le immagini anche l'analisi dei messaggi trovati sul cellulare della vittima. Sempre a Palermo un uomo di origine nigeriana è stato accoltellato davanti alla stazione centrale, è stato aggredito da un connazionale in piazza Giulio Cesare sotto le pensiline della fermata dei bus, dove è rimasta coinvolta anche una donna che aspettava un mezzo e che ha accusato un malore. Il ferito ha tentato di rincorrere l'aggressore in fuga, ma dopo poco si è accasciato, trasportato in ospedale e in gravi condizioni. Non è ancora chiaro il motivo della violenza. I carabinieri di Palagonia hanno smantellato una centrale di spaccio a Ramacca blindata da un sofisticato sistema di videosorveglianza e monitoraggio gestito da 2 uomini che sono stati arrestati. Durante la perquisizione sono stati sequestrati hashish, marijuana, metadone, munizioni e denaro contante. Tentato furto con spaccata stanotte al negozio Tomarchio in via Vincenzo Giuffrida a Catania. In 2 con un'auto Ariete hanno sfondato la vetrina del punto vendita, ma sono poi scappati senza portar via nulla. Sul posto sono intervenuti i carabinieri. E ancora un'azienda colpita alle fiamme in Sicilia, distrutto il deposito della Repac a Santa Croce Camerina. Mentre i carabinieri indagano, l'isola si mobilita con una commissione speciale sui roghi. Roberta Lunghi. Ancora fiamme nelle campagne siciliane, ancora un'azienda nel mirino del fuoco. A Santa Croce Camerina la notte è stata segnata dal violento incendio che ha devastato il deposito della Repac, impresa specializzata negli imballaggi in cartone per il comparto ortofrutticolo. Un rogo che arriva nei giorni in cui è giunto l'allarme lanciato dalla Protezione Civile regionale, secondo cui il 90% dei roghi è doloso. Le fiamme sono divampate dopo la mezzanotte lungo la provinciale 85. 2 squadre dei vigili del fuoco hanno lavorato per ore, salvando dalle fiamme
fiamme il capannone centrale, ma il deposito e la struttura metallica sono andati completamente distrutti. Sul posto i carabinieri che hanno avviato le indagini. Quando le fiamme colpiscono un'attività produttiva, oltre al danno economico, resta dunque anche l'interrogativo sulla natura dell'incendio. Un dubbio che richiama quanto accaduto alcuni mesi fa a Pachino, nel Siracusano, dove la procura aveva aperto un'inchiesta per un rogo che aveva devastato i magazzini della Fenice Packaging, azienda dello stesso comparto di imballaggi agricoli, senza escludere la pista del racket. Intanto a Palermo ieri sera la CGIL ha unito tante voci per gridare basta incendi. In Piazza Verdi un richiamo forte al tema della prevenzione, dei controlli contro gli incendiari, invocando un nuovo piano. Da anni chiediamo che si faccia la riforma della forestazione in Sicilia, una riforma che deve vedere impiegati i giovani, che siano la testa che deve progettare e programmare la forestale del futuro. Il Parlamento siciliano istituirà una commissione speciale di indagine sugli incendi che hanno colpito l'isola nelle ultime settimane. L'obiettivo è fare luce su una lunga scia di devastazione. A Messina producevano dei documenti falsi per attestare lavori antisismici, in realtà mai realizzati o mai del tutto completati. Sono 9 le persone indagate, sono stati sequestrati beni per 2 milioni di euro. Sentiamo Desiree Ferlito. Lavori antisismici mai realizzati o eseguiti solo in parte, ma certificati come conclusi per ottenere crediti d'imposta inesistenti. È quanto hanno scoperto i finanzieri del Comando Provinciale di Messina nell'ambito dell'operazione denominata Fake Sisma. Le indagini della tenenza di Sant'Agata di Militella hanno portato alla denuncia di 9 persone e di 2 società ritenute responsabili a vario titolo di truffa aggravata ai danni dello Stato e autoriciclaggio. Secondo gli investigatori, attraverso certificazioni tecniche e documentazioni amministrativa false, sarebbero stati generati oltre 2.900.000 euro di crediti d'imposta legati al cosiddetto sisma bonus, acquisiti grazie alla complicità di 2 ingegneri che avrebbero attestato la regolare esecuzione di lavoro di riduzione che in realtà sarebbero stati realizzati solo in parte o mai eseguiti. I crediti fiscali sarebbero poi stati ceduti a terzi e trasformati in denaro. Su richiesta della Procura, il GIP del Tribunale di Patti ha disposto il sequestro preventivo di disponibilità finanziarie e beni mobili e immobili per un valore complessivo di 2.903.000 euro, corrispondente al presunto profitto della frode. Beni per 100.000 euro sono stati sequestrati alla DIA di Catania 2 fratelli ragusani, già condannati per estorsione aggravata al metodo mafioso. Il provvedimento è stato adottato nell'ambito di un'inchiesta per truffa aggravata all'AGEA, Agenzia per le erogazioni in agricoltura, attraverso l'intestazione fittizia di quote societarie per ottenere illegalmente l'accesso ai finanziamenti. Traffico illecito di rifiuti speciali nel Siracusano, denunciato un uomo di 53 anni. Adesso le indagini puntano a ricostruire l'intera filiera dello smaltimento illegale degli inerti provenienti dai cantieri edili. Desiree Ferlito. Discarica abusiva sequestrata dal Corpo Forestale nel Siracusano, un 53enne denunciata alla Procura di Siracusa. Settimane di indagini, appostamenti sul campo e droni in volo per documentare ogni movimento sospetto. Così il Corpo Forestale della Regione Siciliana ha scoperto e sequestrato un sito illegale di rifiuti speciali non pericolosi nel territorio di Noto. L'inchiesta, condotta dal distaccamento forestale di Noto con il supporto dei colleghi di Bucchieri, è partita dal monitoraggio di alcuni camion impegnati nel trasporto di macerie provenienti da lavori edili. Secondo gli investigatori il materiale veniva prima trasferito in un'area destinata allo stoccaggio e alla vendita di prodotti per l'edilizia e poi interrato in buche scavate in un terreno adiacente, trasformato di fatto in discarica abusiva. Il sequestro dell'area è stato convalidato dalla magistratura. Dalle verifiche è emerso inoltre che il proprietario del terreno, fratello dell'indagato, sarebbe stato completamente all'oscuro di quanto stava accadendo. Ma l'indagine potrebbe essere solo l'inizio. Gli investigatori stanno ora cercando di ricostruire quella che appare una vera e propria filiera dello smaltimento illecito dei rifiuti da demolizione. A Palazzo dei Normanni, come ogni anno, si è svolta la tradizionale cerimonia del ventaglio, l'intervento del presidente Lars Gaetano Galvagno per l'abolizione del voto segreto. Marco Gullà.
Tradizione, bilanci e confronto con la stampa. A Palazzo dei Normanni si è svolta oggi la consueta cerimonia del ventaglio. Il presidente dell'Ars, Gaetano Galvagno, ha ricevuto in dono dalla stampa parlamentare il tradizionale ventaglio. Galvagno, nel corso del suo intervento, ha fatto un appello alle forze politiche d'opposizione all'Ars affinché presentino una proposta per l'abolizione del voto segreto a fronte del ritiro di tutte le sue proposte. Molte volte si è discusso di una questione che ha sempre ostacolato quelli che sono i lavori d'aula. A partire dalla prossima legislatura, quindi non un provvedimento che avrebbe effetti su questa, quindi non cerco alcun genere di vantaggio, in funzione del fatto che non sappiamo chi vincerà le prossime elezioni, potrebbe essere uno strumento utile quello della trasparenza e della chiarezza, quello dell'abolizione o quantomeno la limitazione del voto segreto. Galvagno ha anche aggiunto che spera di far approvare in aula provvedimenti importanti prima della pausa estiva. E saranno alcuni emendamenti che serviranno per venire incontro a esigenze importanti come quelle degli ASACOM, dei disabili gravissimi, degli incendi, ma faccio una sottolineatura ricordando che non si può pensare di dimenticare quelli che ancora stanno aspettando i ristori del ciclone Harry, e poi una misura che sta funzionando che è quella del caro voli. A Palermo è stato ricordato il magistrato Rocco Chinnici, ucciso dalla mafia con autobomba 43 anni fa. Aveva compreso prima di molti altri che la mafia non si combatte soltanto arrestando gli uomini d'onore, ma seguendo il denaro, metodo di indagine che poi avrebbe ispirato anche il giudice Falcone. È stato il precursore del pool investigativo antimafia. Se Palermo oggi è diversa, ha detto il sindaco Lagalla, lo si deve anche al suo coraggio. E adesso una breve pausa, poi parleremo di reperti archeologici che sono tornati a Gela, ma anche della dieta mediterranea. A tra poco. «200 cassette di reperti archeologici sono rientrate a Gela dopo anni trascorsi nei depositi del museo di Caltanissetta. Un primo passo verso il recupero del patrimonio della città, mentre restano aperte le questioni della riapertura del museo e della carenza di personale». Gera Italia. 200 cassette di reperti archeologici sono tornate a Gela, materiali provenienti dalle campagne di scavo del territorio che dopo anni nei depositi del Museo Archeologico di Caltanissetta sono stati trasferiti nei locali del Museo dei Relitti di Gela, dove saranno studiati e successivamente esposti al pubblico. L'annuncio è stato dato nel corso di una conferenza stampa al Museo dei Relitti Greci, un risultato raggiunto grazie al lavoro del Parco Archeologico, delle associazioni culturali e al sostegno istituzionale del deputato regionale Salvatore Scuvera. Il direttore del Parco Archeologico Ennio Turco ha spiegato che si tratta solo del primo passo di un percorso finalizzato a riportare a Gela altri reperti legati alla storia del territorio. È un'operazione che noi abbiamo iniziato per un discorso scientifico, per riunire di nuovo le collezioni nella loro interezza, perché ogni scavo, ogni località che è interessata dal punto di vista archeologico deve avere un'unicità della collezione. Resta però il nodo della riapertura del Museo Archeologico Regionale, slittata almeno alla metà di settembre per problemi tecnici, mentre continua a pesare la carenza di personale necessaria a garantire il pieno funzionamento della struttura. Troveremo una soluzione anche in maniera critica, ma sfido chiunque, non c'è un ente locale in Sicilia che non abbia carenze di personale, e per tale motivo non vai a chiudere un ente locale, ma cerchi delle soluzioni per trovare come andare avanti. Il ritorno di queste prime 200 cassette restituisce intanto alla città una parte della propria memoria. Adesso la sfida sarà trasformare questo patrimonio ritrovato in un'opportunità concreta di valorizzazione e sviluppo per Gela. La televisione inglese punta il dito contro gli italiani accusati di aver abbandonato la dieta mediterranea a favore di pizza e pasta, responsabili dell'obesità infantile. Ma è davvero così, o quanto incidono il cambio di abitudini? Sentiamo Eva Spampinato. Qual è la sua dieta? La dieta mediterranea oppure no? Sì, certo, la dieta mediterranea è quella che scegliamo. Gli inglesi che fanno la morale agli italiani sulla dieta. Sembra uno scherzo, eppure è l'ultima provocazione della BBC. Pizza, pasta e pane sarebbero loro, secondo un'inchiesta della televisione pubblica britannica, i principali responsabili dell'aumento dell'obesità infantile in Italia. Nel reportage finiscono sotto accusa le nuove abitudini alimentari delle famiglie italiane, sempre più distanti dalla vera dieta mediterranea. È vero.
troppe cene fuori, troppi pranzi fuori. Si ha oggi paradossalmente meno tempo per cucinare. Ma in realtà ad essere cambiate sono le abitudini degli italiani. La vita corre veloce tra lavoro e impegni personali, si cucina sempre meno a casa. Esatto, che uno magari non è sempre a casa, è sempre fuori per lavoro, per altro. Quindi diciamo è più difficile mantenere questa dieta mediterranea. Personalmente no, diciamo che so darmi un ritmo anche perché mangio spesso a casa, quindi evito, ecco. Secondo il direttore del Longevity Institute dell'Università della California, il professor Walter Longo, oggi la dieta mediterranea è stata sostituita dalla dieta delle 5P: pizza, pasta, patate, proteine e pane. Si mangiavano anche prima molti carboidrati, molto pane, molto pasta, comunque fanno parte della cucina italiana da sempre. Ma c'è un dettaglio che fa discutere: anche il Regno Unito combatte da anni contro l'obesità infantile, con oltre un bambino su 3 in sovrappeso alla fine della scuola primaria. Insomma, lezioni di dieta dagli inglesi? Il dibattito è servito. Secondo lei gli inglesi possono fare a noi lezioni di dieta? No, completamente. Adesso una breve pausa e poi il calcio, a tra poco. Eccoci al calcio. Tiene banco il futuro dello stadio Barbera. Il progetto di riqualificazione dell'impianto subisce una brusca frenata dopo il passo indietro del Palermo, che contesta le modifiche introdotte dal Comune. Intanto il mercato regala un nuovo rinforzo ai rosanero, mentre il Catania continua la preparazione a Norcia tra recuperi e trattative. Marco Gulla. Un botta e risposta sono di lettere e comunicati stampa. Il progetto di riqualificazione dello stadio Barbera subisce una brusca frenata a causa delle modifiche introdotte nella nuova delibera comunale. La società rosanero, attraverso una lettera inviata dall'amministratore delegato Giovanni Gardini al sindaco Lagalla, al consiglio comunale e alla giunta, ha annunciato il proprio passo indietro sull'iniziativa. Tra i principali motivi di attrito figurano il venir meno dell'esenzione dai tributi locali, pari a 300.000 euro l'anno, e l'obbligo di farsi carico della manutenzione delle strade limitrofe all'impianto. Modifiche ritenute insostenibili dal club e non in linea con gli accordi originari. In serata è arrivata la replica del sindaco Lagalla, che si è detto comunque fiducioso sul fatto che la delibera possa essere comunque esaminata dal Consiglio Comunale con la consapevolezza dell'importanza strategica dell'opera per il futuro della città. Sul fronte del mercato, intanto, è ufficiale l'arrivo del difensore Federico Barba, ingaggiato a parametro zero dopo l'esperienza al Percy Bandung. Il centrale ha già raggiunto il ritiro del Palermo in Val Gardena. Prosegue invece la preparazione del Catania, in ritiro da 2 giorni a Norcia in vista della prossima stagione. Con il gruppo c'è anche Salvatore Aloi, il centrocampista, rimasto a lungo fermo per infortunio nella scorsa stagione, avrà l'opportunità di lavorare con i compagni e sarà valutato con attenzione dallo staff tecnico. Nel corso del ritiro verranno monitorate le sue condizioni fisiche per verificare il livello di recupero. Sul mercato tengono banco soprattutto le cessioni, considerate fondamentali per sbloccare le operazioni in entrata. Il Catania non avrebbe abbandonato la pista che porta Diego Demme e potrebbe tornare alla carica, valutando anche un contratto con rinnovo automatico legato al numero di presenze. Resta invece molto complicata la trattativa per Massimo Coda, frenata dall'elevato costo dell'operazione e dall'età dell'attaccante. È tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito. Buon pomeriggio. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.